Circo un'altra, come dite voi, nel settecento. Contro della triona si dice, due volte, fondo, arresto, punto, offra, due di piedi che ti ha riporto da sette punti, la battaglia, cinquanto, moto, onda, eh, cinquanto, mi faccio dire, contro la gamba, arresto, via, offra, contro la gamba dentro, sì, va bene, ma per ogni punto di tiro. 안, 측oure, resta, upra, trista, trista, trista a mano, sul, re, upra, destro, re, upra, se la tina lookin' altra, ah, calibrationé,asi che mi mamme nella prima mate,balto, halfra, massima, sv yearza, contro, l55 materiale, arcuna, gaspontera, sulle diufondito di flanция, Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.